Chi ha la passione per la caccia lo sa, ogni giornata è diversa, mai nella natura un momento è uguale a se stesso. Ogni volta c'è sempre un elemento a rendere unica questa passione. Può essere un selvatico, può essere un'azione del nostro cane, oppure in una giornata come questa può essere la conoscenza, la scoperta di una nuova arma. Stiamo per provare sul campo in questa giornata particolare la nuova carabina Franchi Horizon nella versione Wood. È appunto l'inizio della nostra Franchi Experience, un'esperienza che ovviamente siamo qui per condividere con voi. Seguiteci! Ed eccola la nostra carabina Franchi Horizon nella sua versione Wood, appunto in legno. Per tutti quei cacciatori che amano un'arma dal design comunque sia moderno, accattivante, ma con un legame sempre alla tradizione. Disponibile in 3 calibri nel calibro 30-06, 308 Winchester e 300 Winchester Magnum, la carabina ci è arrivata appunto nel calibro 308 Winchester. Arrivata nel 2021 ad ampliare la gamma delle Bolt Action Horizon, anche la versione Wood è caratterizzata dai plus su cui la Franchi si è concentrata per garantire la massima ergonomia e precisione ai cacciatori. Abbiamo a disposizione dal team Franchi delle cartucce Sako, palla da 9,7 grammi, 150 grani. Il nostro bersaglio è a 100 metri, iniziamo con la taratura della Horizon Wood. Leggermente a destra. Questa volta metterò in azione lo staker per provare appunto uno scatto alleggerito, proprio quello che solitamente capita nella situazione di caccia. E il colpo infatti è andato perfettamente al centro, sul 10. Terzo colpo tra il primo e il secondo. Perfetto. Direi che la nostra Horizon è pronta per andare a caccia. Alla fine della pala del calcio in noce troviamo il calciolo in polimero morbido TSA, disponibile in diversi spessori, che va ad attutire gli effetti negativi del rinculo nel momento dello sparo. Particolare attenzione è stata posta da Franchi negli zigrini realizzati a passo fine in tutti quei punti che prevedono appunto l'impugnatura e il brandeggio dell'arma, compresa la zona in cui è alloggiato il caricatore amovibile
da 4 colpi. Lo scatto è netto e preciso. La carabina in questo caso è dotata anche di staker per rendere appunto il colpo ancora più preciso e morbido nel momento in cui il cacciatore è sicuro con il selvatico davanti a sé di sparare. La canna, ottenuta per rotomartellatura a freddo, è da 56 cm ed è dotata di una filettatura con copri filetto in volata per l'applicazione di freni di bocca o soppressori dove fossero consentiti. L'otturatore scanalato è scorrevole ed ha un'azione a 60 gradi per rendere appunto l'azione di caccia e il caricamento sicuri e precisi. Alla carabina in questo caso è stata applicata un'ottica ad ingrandimenti variabili 416x56, è un'ottima ottica Steiner, ideale per la caccia che andremo a svolgere, che appunto prevede il tiro crepuscolare. Per il suo peso ben distribuito, che resta intorno ai 3 kg, la carabina Horizon Wood si adatta perfettamente sia alla caccia da attesa ma anche alla caccia alla cerca. La bellezza dell'arma è evidente, il legno in noce con il particolare trattamento realizzato da Franchi per mantenerne inalterate anche le qualità e l'estetica nel tempo rendono la carabina un'arma accattivante e appagante dal punto di vista estetico. Per quanto riguarda la precisione e l'affidabilità, sono 7 gli anni di garanzia che Franchi concede per queste armi, segno evidente della sicurezza che l'azienda ripone in questi prodotti. Maschio da solo, però siamo proprio ai limiti della visibilità. È uscito molto tardi, probabilmente infastidito, ci aveva sentito. Adesso aspettiamo un attimo perché non so se si è sentito, visto non lo so, non so se si è sentito strillare, quindi l'ho sentito gridare all'impatto. Sono sicuro di aver sparato bene, quindi aspettiamo un attimo, poi andiamo a controllare. Qui a terra non sembrano esserci ancora tracce di sangue. Qui inizia il bosco, dato che era un animale abbastanza importante come mole, e io comunque sia sono sensazioni che ogni cacciatore ha nel momento dello sparo. Sono sicuro di aver sparato correttamente. L'ho sentito urlare, segno che l'animale ha incassato il colpo, quindi
continueremo le ricerche, aspettiamo adesso Luca e gli amici di Valle di Fiordimonte, continuiamo le ricerche, però è bene non farlo da soli perché l'animale potrebbe essere appunto ferito e quindi anche pericoloso. Allora, foro d'entrata perfetto, un tiro preciso qui dietro la spalla, diciamo nella posizione classica. La più grande soddisfazione è però quella di averlo recuperato. Un grande cinghiale, un grande maschio, grazie a Luca. Un tiro praticamente avvenuto, come avrete visto, ormai un'ora almeno dopo il tramonto, quindi ormai a buio. Non so se Michele è riuscito con l'obiettivo a vedere il cinghiale perché era anche ad una distanza abbastanza notevole, eravamo sui 120-130 metri. Però grazie all'ottica luminosa sono riuscito comunque a tentare il tiro, mi sentivo abbastanza sicuro perché vedevo la sagoma comunque sia netta del cinghiale, anche col favore della luna, era una notte di luna, quindi sono riuscito comunque sia a sparare in tranquillità. Non è caduto sul posto, appunto un po' diciamo sicuramente per la distanza, anche se il tiro è stato preciso. Abbiamo continuato con le ricerche per tutta la sera fino a che ci siamo dovuti arrendere, no Luca? Perché era ormai impossibile continuare. Ci siamo alzati prestissimo. Era impossibile e pericoloso poi. Sì, no, non è un animale molto notevole, insomma, molto grande, quindi. Sì, avevamo visto che era un cinghiale importante, quindi non era il caso di continuare a cercare un animale ferito, quindi a buio. Siamo ripartiti stamattina prestissimo, seguendo tracce, perché nel primo tratto, come sempre succede quando si colpiscono i polmoni, no Luca? Sì. Quindi la zona polmonare, nel primo tratto di fuga dell'animale non c'era una minima traccia di sangue. Poi, almeno 150 metri dopo, ma non sapevamo precisamente che direzione avesse preso, abbiamo iniziato invece a vedere delle tracce ematiche importanti, insomma abbastanza evidenti. La vegetazione adesso è molto fitta, quindi non ci ha aiutato. È estate, niente ci veniva incontro, però fortunatamente il punto di caduta era alla fine al bordo del bosco, quindi questa è stata l'unica fortuna. Proprio a ridosso della bordura. Sì, si è fermato, si vede lì dietro, poi iniziano i massi, quindi si vede che non aveva più le forze per continuare e quindi è crollato qui. Un bellissimo animale, adesso renderemo a lui tutti gli onori del caso e faremo onore anche con qualche ricetta sicuramente dedicata. Beh, si conclude qui la nostra esperienza. Se Franchi voleva in qualche modo regalarci un'esperienza particolare, un'emozione in qualche modo unica, sicuramente con me ci è riuscita. Spero ci riuscirà anche con ognuno di voi. Buona stagione!